Fumava costantemente. Aveva sempre una sigaretta in mano. L'amara e inaccettabile realtà è che anche John Wayne è nato bambino. Ed è stato appurato, giusto per lasciarci ancora più nello sgomento, che era insicuro e sbeffeggiato da tutti a causa del suo nome, Marion. Ma non hai pescato un nome così buffo? Was a sissy name. Era un nome da donnicciola e quindi spesso veniva preso in giro dai compagni di scuola. Così trascorreva molto tempo da solo. Solo, ma con l'inseparabile Duke, il suo cane. E ci pensarono gli eroici pompieri di Glendale, a un passo da Hollywood, a risolvergli il problema del nome. Si misero a chiamare la strana coppia che sfilava ogni mattina davanti ai loro occhi, Little Duke e Big Duke. E a poco, Marion sparì e lui fu per tutti il Duca. Grazie. Ma cominciamo dall'inizio. È il 1907 quando a Winterset, Iowa, nel cuore del Midwest, spalanca i suoi occhi celesti e volitivi sul mondo Marion Robert Morrison. Figlio del farmacista affetto da tubercolosi Clyde e dell'intransigente e implacabile Molly. Una coppia in perenne crisi economica e coniugale, sempre impegnata a traslocare e a disinteressarsi del suo primogenito, che impara fin da subito a badare a se stesso e a rendersi autosufficiente. Non avevo un pelo sul mento quando lasciai la fattoria paterna e mi arruolai. Falso. La sua domanda all'Accademia Navale degli Stati Uniti fu respinta. Si consolò col football, che gli permise di vincere una borsa di studio ed entrare al college. Ma quando si ruppe una spalla, il suo destino fu segnato. Il suo allenatore gli trovò un posto negli studios della Fox come attrezzista. E dopo 10 anni di dura gavetta e una quarantina di film western di serie B, il suo compagno di bevute e di scorribande sul mare, John Ford, gli diede la sua grande occasione con Ombre Rosse. E per 35 anni e con 21 film insieme, gli diresse la vita e la carriera. Per lui nulla è impossibile. Taglia. Continua. Un'altra scottante verità è che l'eroe americano per eccellenza la guerra l'ha combattuta solo in formato CinemaScope. A 34 anni, con una carriera che stava decollando e 4 figli a carico, preferì imbracciare le armi solo sul set e lavorare di immaginazione. Ripiegare! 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 Patriota convinto, anticomunista fervente e cieco sostenitore della guerra in Vietnam, John Wayne è sempre stato amante dei grandi numeri. Nella sua vita ha collezionato 3 matrimoni, 3 divorzi, 7 figli e 12 nipoti e in mezzo secolo di duro lavoro ad Hollywood qualcosa come 170 film. A coronare il tutto, un Oscar nel 1970 per Il Grinta, in cui fa magistralmente la parodia di se stesso, e un invito ufficiale da parte dei redattori del giornaletto satirico di Harvard nel 74 a ritirare l'infamante premio delle Palle d'Ottone. Ad accoglierlo, un semicingolato della Guardia Nazionale noleggiato per l'occasione. Ma il vecchio Duke non si scompone, sta allo scherzo e senza muovere un dito conquista anche i palati più difficili. Solo John Wayne avrebbe potuto inventare John Wayne. Lunga vita immortale al grande duca di Winterset, nel profondo Midwest. Adios! Vado a fare un giretto. Sitting on the front porch on a summer afternoon, in a straight back chair on 2 legs, leaned against the wall. Watch the kids playing with June bugs on a string, and chase the glowing fireflies when evening shadows fall. In my Tennessee mountain home, life is as peaceful as a baby's sigh. In my Tennessee mountain home, crickets sing in the fields nearby. Honeysuckle vine clings to the fence along the lane. Their fragrance makes the summer wind so sweet. And on a distant hilltop, an eagle spreads its wings, and a songbird on a fence post sings a melody. In my Tennessee mountain home, life is as peaceful.
simple as a baby's sigh. In my Tennessee mountain home, crickets sing in the field nearby. Walking home from church on Sunday with the one you love, just laughing, talking, making future plans. And when the folks ain't looking, you might steal a kiss or two, sitting in the porch swing holding hands. In my Tennessee mountain home, life is as peaceful as a baby.